Ciao tesoro, buon compleanno, perché questo giorno ti porti tanta felicità perché te lo meriti. Ti voglio bene, un abbraccio. Tanti, tanti, tantissimi auguri di buon compleanno. Spero tu stia passando una grandissima giornata. E per farti ancora meglio gli auguri ho deciso di mettere una colonna sonora che spero ti piaccia. Ciao Debbie, oggi è un giorno molto importante per te e io, che sono tuo amico, voglio farti tantissimi auguri di buon compleanno. Ti voglio bene, tantissimi auguri. Ciao Debbie, tanti auguri, buon compleanno. Ciao, ti vogliamo bene, auguri. Buongiorno Debbie, un uccellino mi ha detto che oggi compie gli anni e quindi io volevo farti i miei più cari auguri e abbracciarti forte, sperando un giorno di conoscerti di persona, a te e al tuo maritone. Buona giornata e tantissimi auguri. Baci, ciao. In questo giorno speciale oggi nasce una persona speciale e questa persona sei tu. Volevo farti tanti, tantissimi auguri di buon compleanno e ti auguro di festeggiarlo nel miglior modo. Auguri Debbie. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a Debbie, tanti auguri a te. Un abbraccio immenso e presto ce lo daremo davvero. Auguroni. Ciao Debbie, colgo quest'occasione per augurarti un sereno compleanno e tutto il bene possibile perché sei una cara amica. Ciao Debbie, tantissimi, tantissimi auguri di un felice compleanno. Ti auguro tante cose belle e che si possono avverare tutti i tuoi sogni. Uno tra l'altro è quello di rincontrarci di nuovo al più presto, appena finisce un po' tutto quanto questo macello. Speriamo di rincontrarci e di farci gli auguri da vicino. Quindi ti mando un grosso bacio e tanti, tanti, tanti auguri. Ciao!